c'è tanta bellezza. Sì, ma c'è la saggezza, la scommessa, l'ordine del disordine. Del resto io, che mi chiamo Carlo Rau, che ho scritto questo pezzo, vi posso tranquillamente dire che posso parlare in italiano, discorrere in siciliano, inseguire le nuvole, i gatti, i topi, dire quello che voglio, restare muto, ragazzi, come un pesce, correre come un pazzo, far finta di essere un pazzo, ricordare quelli del mio paese, perché io li ho visti, i pazzi. Uno era là. E uno lo conoscono bene all'ospedale, perché si presentava sempre al pronto soccorso di Palermo con tagli che si procura lui stesso su tutte le parti del corpo e si taglia così. Pretende ed è necessario che gli diano dei punti per ricucire le sue ferite. Punti, ragazzi, di cui tiene una contabilità precisa. Infatti, lui crede che quando arriverà a quota 2000 potrà scegliere un premio a scelta, a piacere. E quell'altro pazzo che sussurra la poesia è nascosta nelle parole, è tutto quello che so. Il mio destino è non capire quasi nulla. Sul nulla possiedo profondità, perché io non coltivo connessioni col reale. Per me forte non è chi scopre l'oro. Forte è per me chi scopre cose insignificanti del mondo nostre. E per questa piccola frase mi hanno eletto imbecille. Io mi sono emozionato e ho pianto. Ho un debole per gli elogi. Uno ha deciso di passare la sua vita a Mondello, è la spiaggia più importante di Palermo, sapete? Anche se è nato al nord, lui andava sempre a Palermo. A Mondello, con la sua barba rossa, fa spettacolo in piazza e racconta storie che finiscono a schifio, finiscono. Il suo grido di battaglia, sapete? Era Kikiriki! Ogni tanto riceve la visita di altri stranieri che non tornano più, si salutano in modo straziante, straziante. Kikiriki! Una è magra, con le calze bianche, ha una passata di fondotinta sulla faccia, i capelli pochi, tacchi alti, minigonna, è poetessa e gira con un signore per bene e a chi la guarda dice sempre: a mia! Non me la dovete guardare, no, non me le dovete guardare le mutandine bianche. Qua in mezzo alle cosce ci tengo un tesoro io. Ci tengo nascosta una poesia. Questa nessuno più me la deve rubare.
la deve toccare. Una invece rimase vedova e dopo molti anni si innamorò di un avvocato, ma la famiglia era contraria perché temevano fosse un cacciatore di dote. Alla fine lui rinunciò, lei rimase innamorata per sempre e lei da allora vide sempre mistero, mistero, mistero c'è, diceva sempre, mistero c'è. E io mi chiamo Fina. Il mio nome giusto dovrebbe essere Elena, Messalina, di dove? Violetta, Cleopatra, Salomè, così mi dovrebbero chiamare. Io c'ho la pelle e ho sete in questa bocca che mi piange per l'arsura. Ai, portatemi di qua 300 prigionieri bavaresi che li scozzo e me li mangio tutti. Sono troppi. Dicevo, psichiatra, facciamo 229 e non se ne parla più. Ah, no, sono troppi, continuo a dirmi lo psichiatra. E io non le voglio, non le prendo più le pastiglie che mi fanno bruciare la pancia e mi fanno sciogliere il cervello, mi fanno sciogliere 154 uomini, non se ne parla più. Troppi, Pina, dice sempre lo psichiatra. 122, 115. Non importa se sono maschi turchi, arabi, lombardi, non importa se sono ladri, ruffiani, estofanti, che io sono Pina. Io sono una gran signora che con queste tette e questa bocca qua io li redimo, li faccio diventare santi. Sono troppi, Pina. Guarda che ti metto la camicia di forza. E allora, dai, facciamo 47 che ti succano. Con queste unghie che mi crescono di notte, mi soffoco gli uomini, li mangio, gli levo la cotenna, mi succio le midolla, me li bevo come fossero granite. Dottore mio bello, cocco bello, adesso mi inginocchio e ti tasto tutto, mio gran topone, bella, asmatica, che bel pisellone, mio dottore, quanti ne ammazziamo? 39, 27 sono tanti, Pina, sono tanti, ma uno è poco. Non mi basta uno solo. Poi fa come mio marito, che scappò in Germania per lavorare a Düsseldorf e non lo vedi più, non l'ho più vista. Uno solo. Ma chi mi dice che quello che deve morire? No, io lo voglio scannare per mangiargli il cuore. Non c'è legge, non c'è giudice, Pina. E l'altro? Pazzo che io ho conosciuto, diceva di essere fratello di Michelangelo, di Tiziano, di Raffaello. Io glielo insegnai a tutti loro a pittare le Madonne nel muro, ma loro mi hanno impiccato la testa in questo quadro e non posso più uscire. Ma io la vedo, la bellezza, non sono pazzo, ma non mi posso spiccicare da qua. E mi viene da soffocare, mi manca l'aria, mi manca il fiato. Michelangelo, Tiziano, Raffaello, fra tutti i miei, dove siete? Liberatemi da qua. Io per colpa del mio amore ho perduto la luna. Per colpa del mio amore, in pieno luglio, le stelle sono diventate nere, nere, per tutta la tana, la rana, la sua sottana, l'aldilà. Come l'ama, mi fa male la luna dall'aldilà. Ridammi gli occhiali. Non ci vedo più in questa valle. E uno se ne andò per fare il sindaco all'opposizione. Uno fu sfrattato e da allora dorme in automobile. Ha parcheggiato sotto il palazzo del comune. Finora ha visto passare quattro sindaci diversi. Uno faceva a collezione, sì, collezionava lampadine fulminate. Uno faceva
anche collezioni di tappi di bottiglia. Uno telefona sempre alle persone e dice: pronto, pronto, scusa, ma adesso sono troppo impegnato, non ho tempo per parlarti. No, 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 non ho proprio tempo. E riattacca. Uno aveva un camion, 11 pecore, 6 maiali. Uno al mio paese, io l'ho visto, incolla sui vetri in una sartoria messaggi sul retro delle schedine del Totocalcio. E se una c'è scritta: ai miei parenti non gli pare vero, così mi fottono pure a casa, mi fottono. Uno voleva fare pigiami, signore, e li voleva fare per bene al mio paese. Ma siccome anche fare pigiami diventa pericoloso al mio paese, finì che gli spararono in faccia. Erano 6 contro di lui, da solo, che andava a lavorare in sandali e maglietta. 2 erano nati nella città vecchia e vollero diventare giudici. Poi uno fu ucciso e l'altro gli sopravvisse 56 giorni. Uno faceva parte di una famiglia di mafiosi. Le uccisero padre e fratello e lei non si volle rassegnare. Trovò un padre nuovo che era un giudice. Si chiamava Paolo quel giudice. Quando il giudice fu ammazzato, morì pure lui, volando dalla finestra dell'appartamento. Morì pure lei, Rita. Uno gli ammazzarono il figlio e faceva il poliziotto. Da quel giorno ha giurato di lasciarsi crescere la barba finché qualcuno non gli dirà chi è stato.